La ragnatela di luce al neon intrappola distrattamente pigre spire di vapore. L'acqua bollente brucia la pelle che lentamente raggrinzisce, mascherando il mio corpo, rendendolo abito di pelle stropicciata, groviglio vascolare di un giovane vecchio, stanco di sé. La tachicardia sale. L'attacco d'ansia ruggisce nel buio, allungo la mano verso il flacone della notte sintetica, il sonno senza sogni, il rallentamento dei battiti che permette il respiro. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20, 30, 40 gocce amare sotto la lingua. Chiudo gli occhi, immergendomi sempre di più. Le palpebre stridano, coprendo ritmicamente le pupille incandescenti, la lingua si impasta. Le immagini corrono veloci, si sovrappongono. Vedo i loro volti. Passarono mesi, la mia vita cambiò. Mi allontanai da quel cielo di asfalto sfondato, lasciai il ricordo di mio padre che morì silenziosamente, esattamente come silenziosamente aveva vissuto. Rimisi insieme i pezzi della mia infanzia con quelli del mio essere diventato adulto. Avevo appena intravisto il miraggio di un impiego fisso quando una sera squillò il telefono ed eri tu. Una voce che tornava dal nulla. Ci incontrammo. Non ricordo più neanche dove. Sotto una luna pallida e piena di buchi. Eri cambiato. Dimagrito tanto che faticai a riconoscere il ricordo che avevo di te. Ballavi nei vestiti, dentro quel cappotto di lana blu, recuperato chissà dove, cercavi di nasconderti come in una tana.